forse vorreste capire questo distacco forse vorreste capire questo distacco che io non saprò spiegarvi forse per imparare a prendere forza da me forse per non abituarmi a me sarà la stanchezza da contrastanti messaggi universali sarà la delusione o sarà la ricerca costante sarà che non ho ancora accettato il gioco di dio sarà che non ho ancora accettato la tua e la mia essenza forse vorreste capire questo distacco che io non saprò spiegarvi sarà che non sono abituato a sedermi su decisioni prese sarà che ho troppa fiducia e aspettativa sarà che non c'è un naturale principio di azione e reazione sarà che il legame assomiglia sempre più di un chiodo sulla croce forse è che il desiderio causa sofferenza o forse è il non desiderio a causare depressione sarà che il battito d'ali di una farfalla può causare un uragano sarà che cresce solo ciò che si vuole affievolire forse vorreste capire questo distacco che io non saprò spiegarvi sarà che vedo morire ciò che vorrei vedere nascere sarà che non tuo problema è il mio sarà che finché non ci prendiamo gioco della vita è lei che si prende gioco di noi sarà che devo andare fino in fondo per sapere se sbaglio sarà che non mi accontento sarà che mille deboli voci contemporanee e il forte silenzio sono poi la stessa cosa forse vorreste capire ciò che in realtà non dipende da me il male e l'amore non li so ancora spiegare